Salve musicofili e benvenuti a questo nuovo videotest. Oggi abbiamo in prova una Sky Cruiser della VGS. Esattamente questo è il modello VTC 100. Come potete vedere già dalla forma, questa chitarra si ispira a dei modelli che non solo sono entrati nella storia della chitarra, ma che letteralmente hanno costruito la storia della chitarra elettrica. Parliamo infatti di una chitarra di chiara ispirazione Telecaster. La VGS ha pensato di poter ampliare però le potenzialità di uno strumento classico come questo, immettendo delle caratteristiche molto particolari e molto interessanti. La prima ovviamente è il ponte, che è il classico Evertune a cui VGS ci ha già abituati da tempo. Quindi potremo avere un'accordatura perfetta appena tirata fuori dalla custodia, e ogni volta che monteremo le corde ovviamente la chitarra sarà perfettamente accordata, e ovviamente avremo quel sistema di bend o stop bend che i ponti Evertune hanno come loro particolarità. Bene, prima di avventurarci in altre spiegazioni tecniche, però sentiamo come suona. Abbiamo ascoltato una buona panoramica di suoni, adesso andiamo a parlare dello strumento e delle sue peculiarità. Prima tra tutte, come vi ho detto all'inizio, il ponte Evertune. Cosa ci consente questo ponte? Fondamentalmente di rimanere accordati. È una cosa semplice ma che spesso non riusciamo a fare anche per piccoli cambiamenti di pitch mentre suoniamo o tra una registrazione e l'altra mentre siamo in studio. Il ponte Evertune invece ci consente di rimanere sempre perfettamente accordati, questo anche quando tiriamo fuori lo strumento dalla custodia o quando cambiamo le corde.
Come avete visto sono perfettamente accordato con la mia chitarra. Adesso vediamo un po' di stressarla questa chitarra in maniera molto più, come si dice, molto più pesante di quello che faremmo durante un nostro live in cui eseguiremmo solo dei bending. Ecco qua, direi che l'ho stressata abbastanza. Andiamo a sentire. Già avete sentito che la chitarra in Mi maggiore è perfettamente accordata. Controlliamo. Ecco, questa è una delle particolarità molto importanti di questo ponte, quello di rimanere sempre accordati, ma non finisce qua ovviamente. L'altra sorpresa che ci riserva il ponte Vertune è quello di poter applicare sulla nostra accordatura due modalità. Si chiamano bend e stop bend. Già il nome ci fa capire un po' cos'è, ma spieghiamolo nel dettaglio. Noi possiamo avere una modalità normale in cui la chitarra ovviamente esegue i normali bending. Ecco, vi faccio vedere. Questa è quindi la situazione normale e la chitarra come la conosciamo. Tirando una corda si esegue un bending. Quello che noi possiamo fare però è impedire che questi bending vengano eseguiti, quindi impedire che la corda, che la nota cambi pitch a seconda delle sollecitazioni che noi andiamo ad eseguire appunto sulla corda stessa. Vediamo come si fa. Allora, basta portare la meccanica in una posizione, tiriamo indietro la meccanica finché non sentiamo che la nostra nota, ecco vedete, comincia a scordarsi, comincia ad essere calante. Adesso quando siamo arrivati in questa posizione tiriamo su un'altra volta la meccanica e ritorniamo nella posizione in cui la nota è perfettamente accordata. Appena sentiamo che la nota è accordata ci fermiamo. In questa posizione siamo nella cosiddetta posizione di stop bend. Come avete potuto sentire, in questa situazione non abbiamo avuto spostamenti di pitch della nota, è sempre un Mi basso anche durante il bending. A cosa può servire questa cosa? Pensiamo a dei momenti per esempio in studio di registrazione, quando dobbiamo doppiare una parte di chitarra e abbiamo necessità di avere esattamente la stessa accordatura senza neanche i micro cambiamenti. Oppure, grazie al fatto che l'Evertune ci permette di applicare questo concetto ad ogni singola corda, possiamo lasciare per esempio le corde basse o le prime due corde in questa situazione, cioè nella situazione senza bending, e le altre corde invece lasciarle libere appunto di cambiare pitch e quindi di eseguire degli assoli. Quindi da una parte avrò delle ritmiche quadrate, precise, nette, senza mai spostamenti di accordatura, dall'altra avrò appunto la mia normale azione sulla chitarra e quindi potrò eseguire assoli e quant'altro. Attenzione, una cosa che voglio precisare, e questo anche grazie alle domande di alcuni musicofili, che il ponte Vertune funziona sempre sia nella modalità stop bend sia nella modalità in bending. Quindi è erroneo pensare che solo perché abbiamo il bending bloccato allora la chitarra rimane accordata. No, la chitarra rimane accordata sempre, in qualunque modalità noi la stiamo usando. Siamo quindi arrivati alla fine di questo videotest in cui abbiamo incontrato una chitarra dalle forme classiche ma che è stata rielaborata da VGS in senso moderno, includendo alcune features, prima di tutte appunto il ponte Vertune, che la rendono sicuramente più attuale e che vanno a risolvere quei problemi a cui è abituato, diciamo sono un po' all'ordine del giorno a chi soprattutto è abituato appunto a strumenti di questo tipo. Ciao a tutti i musicofili e al prossimo videotest!